Vai Luigi, vai! Rigo 1 Allora, il titolo è un robot Un robot, un robot Un'occasione, questa forma Si trasforma in un razzo mistile Con circuiti di mille valli Tra le stelle scritta e la Mangiare i vedi di cibo armeni Che salate di una teatrica E a giocare su Marte Lui respira dall'aria cosmica E' un miracolo di elettronica Ma un quadro umano Ma chi è? Ma chi è? Un robot Un robot Razzi laser che sembrano lui E' protetto da studi termini Sentinelli in cibo Quando schiaccia il pulsante magico Lui diventa un ipergalattico Lotta per l'umanità Ma chi è? Ma chi è? Un robot Un fonato Un buon cuore Un cuore che ha Un cuore che ha voluto Perché penso che abbiamo fatto piacere Il calore Un bravo Perché è una bella cosa Che arriva da Venezia Sono due promozioni I ragazzi per me erano loro Quando mi sento i ragazzi Che vengo da Venezia Sono una promozione vocale A cappella E' una promozione strumentale Sembrava quasi un testo di Isaac Asimo Che ha scritto io Un problema È via